musica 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 lì sopra da qualche parte ma che c'è l'elicottero musica musica cazzo se mi mancavano queste cose l'ho preso musica è una merda di partita questa ecco guarda cosa arriva Dio c*** musica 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 Sucamelo Oh shit, here we go again Porco diecko lukav m'ha fottuto sto pezzo Abderesano Il vertusca, il vertusca, il vertusca La fresa L'ho preso due volte di fila Li sto prendendo tutti Guarda, ti ha fottuto il posto Ecco, sono morto Sono morto Oh, la sai La sai Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, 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 guard ah ah trocar ah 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 sei quattro qua su che so ma che ce n'è uno sdraiato qua muore figlio di puttana no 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 porca miseria ho schiorato le mine no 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 ora lì ecco c'avevo un missile io pure BAM sta venendo da noi BAM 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 Non vedo niente C'è il chopper C'è il chopper davanti Non c'è più Guarda cosa ti hanno scritto Report DJ Falaf Linebot E' l'elicottero? No cazzo Zucca Aereo, spottati da qua Ok, riparo Se paracanudati dietro Quello con l'aereo Ok Dietro? Si l'ho ucciso Ma che c'è l'aereo posteggiato lì? Ok, è pieno di carri? Che cazzo ho preso? Paralo l'ampore con la macchina Ma che cazzo fa proprio? Eh certo L'ho preso, spara lì Ora ci rubano il carro merda Ecco Oh, dietro Tutti No, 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 no eden Sì, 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 sì. E' caro. E' pieno, cazzo. E' il cazzo di artiglieria, credo. Sali. Via. Cazzo esci! C'è uno! Ok. Ci aveva messo il C4, eh. Cazzo esci! Cos'è? Eeeh, la madonna zvolo l'hanno presa. Ma cos'è? Guarda! Ma c'è incastrato dentro? Eeeh! Siamo sottoterra! Ma... Non ce ne riesci più a muovere? Stai bloccando. Ma due cazzo, ma... Stai blocchi! Ci nascondiamo qui appena viene qualcuno. Usciamo! Guarda che arrivavamo il rottero. Vai, vai! Eeeh, va tutto a scatti, cazzo, eh. Guarda lì! Eeeh, l'ho seccato! Eeeh, l'ho seccato! Ma se tipo tu esci cosa succede, eh? Eeeh, boh! Sono qua! Eeeh! Eeeh! Guarda che belli, ne ho uccisi quattro di fila! Tutti qua dentro alle scale! Credo verso nord-est. Ma che c'è uno che sta salendo... ...la corda? Ma vedi? Sì, eh. Ma con quest'arma non ci arrivo. Guarda che cazzo io te... Guarda che l'ho seccato, Dio caro! L'ho seccato! Ho visto! Scendi! Eh, non... era pieno! Bro! Ha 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 ha! Scibi-tip-pa! And a puu-pu-pu-pu-pu-pum! Scia! Tu-tu-cu-cu-pun-pum! Pum-pum! Ya da no! Boooooooooooooooom! Ha, ha ha! Grazie a tutti.